La fortuna e il ragazzo da favole di Gendela Fontaine tradotto da Emilio De Marchi registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi agosto 2007 Roma Tornando dalla scuola un ragazzino si pose a sonnecchiar suavemente sopra l'orlo d'un pozzo assai profondo Ogni cosa ai ragazzi è un buon cuscino, se un vecchio fossi stato si imprudente o un padre di famiglia scommetto che se li è cascato in fondo Fortuna volle che la Dea Fortuna passasse a lui vicino e assai cortesemente lo svegliò Mio caro, disse, ascolta, non essersi imprudente un'altra volta perché sempre vicina non sarò Se tu cadi la colpa mia non è ma la gente la piglia poi con me Aveva ragione da vendere la buona Dea Volubile che al mondo d'ogni male è fatta responsabile Sempre gli sciocchi pensano di scaricar la colpa dei malanni tirando la fortuna per i panni Se all'uomo dritto o storto sempre fortuna ha il torto Fine della favola, la fortuna è il ragazzo Questa registrazione è di dominio pubblico